Indovinate un po' dove sono? Sono nella mia stanzetta in Calabria. Guardate un po', infatti c'è il ventilatore perché fa sempre caldo. Ecco qua la mia stanzetta con tutti i peluci, i cuscinetti che mi avete regalato. La porta con Padre Pio sopra che mi protegge sempre. E allora, dite perché ci sta facendo questo video? In realtà un po' ve lo aspettate perché mi avete scritto in tanti per chiedermi una canzone e in particolare volevate sentire un'anteprima, cioè volevate avere un'anteprima della canzone di Biancaneve. Allora, Biancaneve c'ha tante canzoni in questo spettacolo, eccolo qua, questo è il copione, io l'ho stampato, ci ho messo la copertina, mi sono stampata tutti gli spartiti perché così cominciavo già a studiare. Aspettate che ritrovo, eccola qua, la pagina che mi interessa. Perché volevo cantarvi un brano bellissimo che di solito nello spettacolo si fa in duetto col principe, però una parte iniziale dolcissima, bellissima, che descrive un po' la storia di Biancaneve, che era chiusa in questa torre, in questo castello, e non aveva mai visto la natura al di fuori di questo castello. E in realtà questo brano dice che lei immagina un po' il suo mondo, no? E dice che quello che sta vivendo in questo momento non è il mondo che si aspettava, quindi vorrebbe un po' cambiare quella che è la realtà attuale. E quindi lei immagina questo mondo e questa canzone si chiama Non è più fantasia. Io adesso intanto prendo il computer perché tanto mi dice password errata. Volevo beccare la tonalità per cantarvi Non è più fantasia. Allora, vediamo se la becco. Chiudo gli occhi ancora un po' e rivedo i sogni miei. Prenderli non è mai semplice. Se potessi averli qui, fossi libera da queste mura intorno a me. Senza mai un giorno diverso dall'altro, mai nessuna carezza, nessuna importanza. Non chiedo molto, basterebbe anche solo un sorriso di tanto in tanto, un po' d'amore. Lascia la luce più calda, questo non è il mio mondo, non è così che sogno la realtà nella mia vita. Spero ancora ci sia qualcuno che in fondo creda come dolcissima utopia, pensare di volare